Musica Bella a tutti ragazzi, nuovo video, oggi siamo qui con un live Black Ops 2 Faccio questo video un po' alla scazzo perchè è un po' di giorni che non carico niente sul canale In teoria ho già pronti 4 episodi di Road to Command, di Code 4, anche montati quindi potrei caricarli da un momento all'altro Però non mi va perchè sono abbastanza deluso, puntavo molto su questa serie ma purtroppo Non è stato successo come speravo e il mondo gira così ovvero chi è raccontato, riesci a fare carriera, a fare strada Chi come povero essere umano non ha nessuna conoscenza Purtroppo non riesco a crescere di iscritti, adesso non posso parlare di questa cosa in live Visto che sapete che non sono capace di parlare in live Quindi andiamo a cercare una partita, è parecchio che non gioco a Black Ops 2 Se non erro questo è tipo il quarto live se ci mettiamo anche i due episodi in random class Andiamo a fare un deathmatch squadra, tranquillo, tranquillo Vediamo le classi che ho, no il ballista lo odio Ragazzi cioè sembra che utilizzo lo sniper di coso? Di Code 4 Sono, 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 non sono capace, sono incapace di utilizzare quello sniper Adesso andiamo a utilizzare la N Perché faccio un po' di partite, stiamo vincendo Molto contento, là ci sta, l'elicottero nostro, ma com'è che stiamo perdendo? Nonostante c'è un nostro elicottero in giro? Per, per la mappa Oddio lui, Pro Playa, non muore Cos'è che non muore? Lui è Dio? Ragazzi è Dio? Ma quanti, le famiglie? Scusi, mua Scusi, scusi tu Scusi, ma cazzo Perché non muoiono? Troppi, eh infatti troppi Otto attacco, naturalmente Naturalmente Gioco della merda Cosa fa? No, vabbè, qua ragazzi Mi dispiace, ma Vado di sniper Troppo che non gioco a questo Fantastico gioco Se faccio una cosa dei mappi live Giuro che Ma c'era tipo uno là Ma non lo vedo Non riuscirò mai a prenderlo Oddio Ma quanto so scarso Dai, no Ce ne stanno troppi 360 Mamma mia Che culo Via Fuggiamo Sono troppo scarso con lo sniper Troppo che non ci gioco Vengono tutti verso qua Di là Non lo so Sto a camperà Dimmi te Se Fare il caso che io camperi Così Ehi fratello Ti ho preso al volo Vabbè Dai, diciamo che Sta andando anche troppo bene Abbiamo vinto Vedete Sono entrati in squadra Abbiamo vinto Che è sombra Non so scherzare Sono una pippa di merda Mi ha detto un culo della madonna Vabbè Questo che va in giro con lanciarazzi Dov'hai Lanciarazzi Vorrei provare a fare un cerchio e distruggi Con lanciarazzi E tipo Fare full team con un colpo Però purtroppo Su questo gioco Fa abbastanza cagare Che cazzo fa Cazzo parli te Sì Ha ragione Vabbè ragazzi Faccio un'altra puntata Un altro episodio Sicuro Su slumps Ehm Va bene Stoppo un attimo il video Perché così almeno riesco a vedere i minuti e tutto Ci vediamo tra qualche secondo Sempre stessa partita Sempre live Quindi Bella Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti